Cash. Cash ah. Perché vuoi venire a Panorama? Mi fai scam sei come la tua mamma mi fai scam sempre. Ti dice così, compra così e poi compra tutto. Cosa vuoi? Non va bene. Questa volta non compra niente, ok? Te paisama aiuta solo daddy, ok? Allora si va. Freddo, Cash, hai freddo? Hai freddo? Fare stop! Non fare stop. Ancora freddo! Perché? Di più freddo! Perché più freddo? Ora te, fatto sama te con me, così mi aiuti, non comprare la cosa tua. Non fai scam. Uno! Eh? Come si... Solo uno, ok? Promise? Sì! Promise? Andiamo. Andiamo sa Panorama. Promessi che non mi fai scam? No! Perché mami mi dice sempre no, compriamo solo questo e poi quando usciamo al supermercato abbiamo comprato tutto il mercato. Kaya di qua. So mag-ano kayo guys, mag-i-stock tayo ng karne sa bahay. No, non van, okay, pericolo. Just walk lang, walk. Ayun na guys, nag-aano na siya. Iisip na. Kasi, bye. Jamo. Non fare finta. Oh, non fai finta che siya. Dai, non fai finta che. Non è finta! Dahil puro laman pa siya guys. Bakit sana may 90 cents lang. Tingnan natin ito puro laman. Pwede nuovo. Ito yung mga tinatanggalan nilang ano. Hindi nakakain dito eh. Kaya siya, smetila. Ora prendi l'acqua, ok? Questo? E testa di coniglio. No, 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 no! Sono un robot. Dici, fai così! Sei spaventato? Devi Fai il kiliti! Kiliti? Sì. Ti faccio kiliti? Aspetta, alza le mani. Così. No, questo. Questo alza le mani. No, questo. Fai così. Così. Ito yung mga tinatanggalan nila ng masa, yung mga parte na iiwan ito. Ito yung mga binibenta nila dito. Mura. Ang per kilo ay nasa 1 piso ang per kilo. Oh, di ba tayo pan naman ito eh, sayang. Bigyan natin eh. Ihawin mo ito. Dahil puro laman tayo. Dahil pa niyang iniiwan okay. Nalaman nung mga nakaraan kasi tiyatadad lang masyado eh. Kunin natin yan, sayang. Yan, okay na. Yan yung karne. Tapos pipino. Yan. Tapos kunin natin ay 20% ikwa. Ito, 11. Ito yung mga kinuha na ng mga yun. Ito yung mga binibenta nila. Pero mura rin ito oh. Daddy, hindi che 3 euro. Ha? Di che questo? È mio. No, è mio. 3.30. Chicken wings. Puro chicken na. Lilipat na tayo sa chicken ito. Kuha nyo ito. Kuha tayong
Pork naman, pork. Hindi pa alam mo. Andiyan mo. Di ko, sa friendly pork. Ay, di ko. May laman naman. May laman. Ito, mga ganito. $6.70. Ito sa dalawa. Yan. Costa benissimo. Come benissimo. Benissimo. Questo costa benissimo. Questo qua è al letto, no chilo, al letto. Che cosa vuol dire? Etto è grammi. 100 grammi. 69 A letto è un 100 grammi, quindi 60 centesimi. Però a un chilo quello lì è 6,90 € al chilo. Quindi è uguale, questo qua. Noi andiamo di là. Ito halos 6 euro lang alam ko isang kilo. Scusi, Lansardo è questo? È questo Lansardo? Sì. Mi daresti un chilo per favore? Sì. Io vuoi salmone. Eh? Sì, con calma. No, salmone no. Salmone costa tanto, salmone. No, costa €1. Sì. Costa €1,99. Costa €1,99. Ah, al chilo. Ah, è grammi. A grammi, 100 grammi, capito? E quindi un chilo sarebbe... Questo viene €6,90. Ah, così, un chilo di questo. Meglio questo, costa meno. Buono uguale, eh. È uguale al salmone. Sì. No. Salmone bianca. Salmone bianca. Quello è suri. No, è lasardo. Lanzardo. 100 Va bene. Lo devo pulire o no? No, sì, si può pulire, sì. Sì. Sì, perché se no lo pulisco io, capito? No, va bene. Se si pulisce è gratis, allora va bene. Meglio. So, yun. Sabi niya, ilinisan daw niya. Di ba bene, ilinisan nila. Kasi dito, kadalasan, hindi nila nilinisan. Pero di nakaraan. Ayaw nang linisan. Pero okay lang naman, marunong tayo maglinis ng Io ng vuoi isda. fragola. Yan, good girl siya na sumunod sa akin. Kaso naalala niya yung utang ko sa kanya. Kasi nung walang, parang naghahanap ako matamis. Wala ako makuha. Siya, meron siyang stock doon sa cabinet niya. Yun. Kaya, yung kapalit daw nun naalala bigla. So, yan. Kasi, floppy, cotton candy. Andiamo. È a posto ora? Va bene? Andiamo via? So, yun guys. Nakapag-dispensa tayo dito. Biyara na may 68 euro lang. Solo 68 euro. Ang daming karne. Hindi bili ka ng mahal na ano. Na ganun din man lasa. Non hai fatto Masarap pa. record. Ha? Non hai fatto record. So, yun. May mga ano pa. Non stai 68. facendo record. Sì, sto facendo il record io. Però non c'è cellphone. Eh? Non c'è cellphone. All'occhio io faccio. Glasses. Grazie, sì. Glasses. Allora, yun may 68 euro. Ang dami ng karne. Nabili ka na nga, 1 euro lang isang kilo. Saan ka pa? Choosy ka pa? Vero? Sì? Ah, sì. So, ayun. Kasi nung nag-special nakaraan 120, wala pang ano. Puro mga, para mga dolce na kakainin ng mga batang to. So, yun, uwi na tayo. Let's go.
Vedi? Questo qua è prestare. Si rimette a posto, si fa così, si rimette e ti dà soldi. Però non hai soldi questo. Questo qua è fake. E poi dove si mette? E poi lo tengo qui. Come si fa a avere questo? No, io l'ho trovato intero io. Perché questo qua non si spende, quindi rimane sempre con me. E poi altri persone con soldi? Altri, sì, altre persone soldi.